A trovare l'individualità giusta. Candelà, a cercare Del Vecchio, lo trova! Un bellissimo gol in stacco di Marco Del Vecchio. A tempo ormai scaduto, è il gol dell'1-3 che fa gioire anche i tifosi della Sud. Questo è molto bello che i tifosi della Roma sanno ormai di avere. Il Vecchio Il Vecchio Per Del Vecchio in aria, la girata di testa, il gol! Di Del Vecchio, incredibile gol di Del Vecchio. Stagione d'oro per Del Vecchio. Al trentaquattresimo, la girata di testa alle spalle di Locati. Stagione d'oro per Del Vecchio. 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 3 a 3 in 3 minuti e 32 secondi, incredibile, incredibile. Grazie a tutti! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.